Preparatevi perché io e il Bushi stiamo migliorando sempre di più Volete delle challenge speciali? Allora arriviamo a 50, mila mi piace e guardate tutto il video fino alla fine Buona visione Bene ragazzi, quest'epme e bentornati in una nuova Fortnite duo in compagnia del Bushi Quest'oggi atteneremo in vari posti e cercheremo di portarci a casa una nuovissima vittoria reale Ce la faremo? Quante kill faremo? Scommettete nei commenti Vado i pomodoro si fa una bella passata Buschetto bisunto Vai, ci sto Sarà pieno di gente Due team oltre a noi Vado nella casa rossa Cassa Mi sa che hai la chest, esatto Io vado giù diretta a me Ci sono degli scudini di imbalo? No Sinistra Continuo a fare le case di lato Lancia granate Buono, anche qua c'è la chest Ehi Esqueri Che hai trovato? Lancia missili Bastardo Stanno entrando nella casa davanti a noi Andiamo a imbruttirli Vai, ci sono C'è anche lancia granate Se vuoi sparo dentro la casa Dove è il tizio che entra? Sarà uscito appena sentito il devasto generale C'è un lama, c'è un lama Dove, dove, dove Fuori Sparali, guarda Sparali No, sparali Sparali finché non lo rompi All'esplosione Però io ho frenato tutto adesso Oh, qua, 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 qua Vediamo il camion Oh Faccio C'ha poca vita, eh C'ha poca vita, ma va anche troppa C'ha il chug-jug l'altro Quindi mi sa che Dobbiamo prenderci In realtà possiamo rifullarci tutto Credo, piano piano Perché io ho le bende e la pozione è grande Però il problema è che ho raccolto la pozione Levando la R prima Va tranqui, man 45 di basta Ne vuoi ancora Oh Sinistra Lancia missili Preso Occhio Preso A terra Copriti Che io sto tipo lasciando di là Non mi dovrebbe vedere Va bene Ci sta Spero abbiano degli shield grossi Perché io No, hanno shieldini piccoli Mi sto innamorando del cecchino comunque Hai visto? È una droga il cecchino Troppo forte Troppo forte Beh, iniziamo ad accentrarci Verso condotti Sì, direi di sì Hanno preso tutto in casa Volevo vedere se c'è rimasto qualcosa Vado nel bagno Nel cesso E andavo Ho la coscienza che volete La vera domanda è Perché i razzi Che hanno la forma del razzo Se li do a te Li spara sotto forma di granata San, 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 san 14 persone in vita Vogliamo stanarli Nord-est preciso Provo a cecchino Sta facendo un fortino È da solo Mi sa A destra Ho visto Non potrà costruire per sempre Vaffanculo Dobbiamo scendere Bucci Comunque quello lì Che stavo cecchino Sia da me sia da te Che non è morto È una cosa vergognosa Direi Saliamo anche noi È la so No Dove? Dove è davanti Non ha fatto il fortino In che punto? Dimmi le coordinate Ma io sto salendo E io sono accanto a te No Mi ha buttato di sotto Stronza È un'altra È un'altra Occhio Non la vedo C'è l'albero in mezzo alle palle Esplodi va Destra Dove? Alla sopra Uno Uno l'ho fatto a non prendere Non lo so Ho detto sinceramente Mi sto curando col medit Ma come fa non avergli messo fuori A sparare con un colpo in fronte? Io non so come fate a non cecchinarlo Forse ho messo un po' troppo alta la mira Forse Ci stanno sparando anche da davanti Preso in testa Coglione Grande Sgonci Vorrei si farti quei lanciamissili se vuoi Là sopra Sì sono fortini mattoni What's the problem? What's the problem man? What's the problem? Let's kill them all Sto lendo io A te continua Continua Spara Mi ha atterrato È sopra di te Non morire Non morire L'ho preso in testa L'ho preso in testa Quarti Siamo arrivati quarti Vuol dire che hanno tutti team da uno Eh A parte loro Preso in testa Gli ho levato sette Dai ne facciamo un'altra Questa è per riscaldarsi Borgo bislacco Fare un drop perfetto Direi di sì Mi butto tra 3 2 1 Se riesco vado nella casetta la mia No C'è già qualcuno 5 euro Sto dietro di te Mi tagliate o non la prendi Ti fa schifo Nonca l'ho vista Ti lascio una pozioncina Niente c'è Va tranqui Si sparano come le dannate Hanno anche una gaffling lì Una minigun Che cazzo è Pompasci l'hai? No E poi c'ho un liscio Tieni C'ho solo il pompasci Va davanti c'è gente Sono due team Vai vai veloce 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 Sono qui Questo c'è la vita Morto anche questo a terra Dove è il compare? Qua Morto? Impena morto Cioè non l'hai toccato te? No è morto da solo Ok c'è il compagno di questo qua Dove sei? No qui c'è il compagno C'è deve essere il compagno di questo Ok Dietro Ammazzalo e coprimi Ok lo vedo Lo vedo Dov'è? Ok coprimi E Dante Coprimi però Ecco lo sta arrasciando forse E chi l'ammazza Eh gli butti giù le cose E muore probabilmente Dove ne ammazzare me Non ci vedo No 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 Questa c'hai? Ma sai per cosa riesco a rimuovire? Ho detto che prendo quella pistola per terra Perché non avevo armi a distanza Ma per sbaglio l'ho scambiata con il pompa Avevo in mano e lui ha preso il pompa E mi ha buttato giù Bene Ottimo Come inizio turbolento ci sta Questa? Fa cacare non mi piace In realtà è fortissima Eh però usa colpi che non mi piacciono Non voglio usare i miei colpi li C'è un falò se vuoi Bono Bono mi pane Io c'ho un launch Pazzuole Ah sta avvicinando e fa Fabri E allora è tutto regolare Vedo già Vedo già tetti rotti Gente che ha paesato Dove sei? Davanti Sono dentro Sono qui E sono qui loro Gente? Attento Quella persona Aspetta zitto Ok Gli ho tolto un po' di vita Colpo in faccia non gli ho tolto niente Era l'unico era Si era l'unico Ma con un po' in faccia non gli ho tolto niente Ehi se adesso la mira non si restringe più subito La mira è in un punto fermo Andando ci metto a diventare piccolo piccolo Fa da dritto da in piedi Ok da in piedi ci vuole un po' Arrivo subito Ci fai una cesta e arrivo Albero davanti a me rotto Sei bello lontanino Sto arrivando Sei tu che sei lontano Siamo entrambi lontani L'uno dall'altro Stai attento a correre così In mezzo all'area dura Da solo Piccolo sbucci Ok Sto arrivando diagonalmente Ma sono caduti Ho preso danno Lasciamoli finire fra di loro La safe è dietro di noi Si lasciano Si lasciano Dimmi quando iniziare a sparare Io sono dietro di te In traiettoria Non l'ho quasi colpito Preso E' quello lì? Si Ok L'altro rampaglio l'hai visto? Si Colpito tre volte Sta chiudendo Qui sotto Beh L'ho messo un monte A morire o sbaglio? Missile Chiudi Fanculo Sempre situazioni piacevoli Io e te Ce ne posizioni dietro di te Se vuoi Siamo veramente nella merda Io li ho visti Sono davanti a noi Aspetta Spacca dietro Spacca dietro Ok Sono fuori Vai vai Esco anch'io Esco anch'io Mi avete rotto i coglioni Capito? Precisamente scassato il cazzus Va bene Vai Vai E E Adesso lo ho visto comunque Aha Ora muore Preso One hit probabilmente Strosso Si parte tra 50 secondi Io devo un attimo curarmi C'ho un medit qua Ce l'ho Ho finito i razzi però Che cosa triste Che non so quanto è lontano Ma abbiamo launch qua Durando Allora io prendo questo Inizio a fare C'è un coso d'oro di là Gira la cosa C'è un coso d'oro Gira il muro C'è un coso d'oro lì per terra Non so cosa sia E sto là Insomma siamo lontani Lontani Seguimi eh Oh Bello Anche basta Ce la rompono si more Sì ma se poi non arrivi laggiù Sei morto lo stesso Ci arriviamo Vai serenus Vai apri Allora piano piano Poi possiamo anche camminare Ti ricordo Abbiamo due gambe a testa Prima dovremmo arrivare quasi in safe praticamente Stai sulla destra della montagna O sulla sinistra? Destra Molto bene Siamo tornati dove prima praticamente Ma ti lascia i missili? Tieni Grazie mille Oh che soddisfazione E niente Io ancora c'ho un vampino del cazzo C'era una R di là Non l'hai preso? Ma c'è C'è un vampino bello Per essere un vampino Ok Inteso come vorrei tanto Un lancio Un Oscar Qua c'è Ci sono delle pozioncine da 25 Le stai stacando? No C'ho le band 19 persone Ok sono state da destra Eh sto arrivando Ma ti ricordo Sei più avanti di me Dovrebbero esserci due team qua da me Qua sotto di me? Dove? Sotto di me Morto uno Ecco l'esercizio l'albero Colpito 76 Ok Prezzo E abbiamo due team invece dall'altra parte Uh Bello bello Questo è un bellissimo Che si stanno combattendo fra tre team E sono davanti a me Cioè io sono esterno come persona Bella roba Atteniamo il clean up proprio Waitami che prendo tutto Devo sparare o no? No Deve venire qua Sto arrivando Sono qua dentro loro eh Dove? Dietro di me Quanta vita avevi zio? Tutta? Ho visto uno scudo a 50 Occhio eh C'è un medikit? No C'è un chug jug se vuoi Bello il chug jug Me lo fai prendere per favore? Vedai il chug jug Il chug jug l'ho preso io E la pozione è 50 scusa Sopra Sopra di te Sopra la testa lì Quindi ho uno stacca le bende Tu cosa stacchi? Quindi non ho ben capito E gli scudini piccolini Ho 10 Ok 10 persino Oh Dove? Dove? Dietro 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 Eh c'ha un colpo e muore Un colpo e muore No 2 si però Vai Prendiamo anche il focolare Allora mi sparo un medikit Sono 3 medikit Ce la faccio in 18 secondi 5 3 Oh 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 mio dio Oh mio dio Bushi Ho visto la morte in faccia Mi sei in safe Oh mio dio se ho visto la morte in faccia Ok Questa partita è leggendaria Te lo dico Tu hai lo scudo a 50? Non c'ho il cazzo io E io però Troppo però da qua Non posso portare via nulla Posso portare via medikit Pasce Pasce Io ho il falò e le bende Vieni qua Anche che si prende un monte di danno eh Eh sto arrivando Aaaaa Ce la faccio Non ce la faccio Striscia Striccio Mi prendo 5 a botta Bushi Eh lo so Eh dovevo per forza raccogliere almeno il medikit E spararmi le pozioni C'ho 100 di scudo perlomeno Guardi dei medikit ancora Sì ce ne ho due Ne vuoi uno? No no Usiamo il falò per me Ho già fatto lo spazzetto va per il falò Vai sono operativo Ho tutto ario Sparavano lì? O sparavano a noi? No no si sparavano fra di loro Però preferisco la prigione Di qua il ponte è pericoloso Fortino da lì a 60 Loro sono dentro sotto di noi Loro eh Lo so Mi hanno sparato da laggiù in fondo Il fortino che dicevi prima Io lo so Immagino È fuori È uscito ora uno Siamo fuori safe Siamo fuori safe Ok Scendiamo Loro sono sotto di noi eh Ricordati questo Arriva qua la cassa perlomeno Attento sotto di noi eh La safe ovviamente è chiusa da loro Sono salendo Sono salendo Oh Aspetta Preso uno Preso anche l'altro Ok Cassa qua sopra Cassa qua sopra C'è un medic hit Ok sono sotto Sono sotto Dove? Sono sotto accanto al fortino di legno Arrivo Dobbiamo lasciargli noi sai Però laggiù? Il primo? È a sinistra Sì A sinistra e a destra del fortino sono Io sto lasciando Scendi anche tutto allo piano Non è una buona idea se non mi lasci Sparo io Però avvicinati nel mentre Sì sì Che non lo colpivo un po' di volte Sinistra Tito una volta Dietro Cazzo Eh tra poco anch'io Tito copriti Copriti e basta C'è la safe C'è la safe Copriti Non so dove sia Ecco Quante kill? 8 Io 9 Cazzo 17 non è poco Se mi facevi 8 era 88 Lo so Very good game Siamo troppo forti Che c'è da dire? Scary Cari amici una nuovissima vittoria Leggendaria in duo col buce È arrivata sul canale Mi raccomando vi ricordo di lasciare Tanti bei mi piace Che presto Inizieremo a fare delle sfide Oppure a superare i nostri record Tipo 20 kill in due Che è un quinto delle persone Da partita Lasciate mi piace Commentate Condividete Se ancora le fate iscrivetevi al canale Non ci vediamo per il prossimo video Questa è sempre tutto Buono Devastazione totale I due Stefani contro il mondo Siamo troppo forti Cazzo Troppo forti